Primo risciacquo. Nella centrifuga dopo il lavaggio, dopo praticamente aver fatto la prima centrifuga con la schiuma, come poi si noterà nel video, e dopo aver tirato per una ventina di secondi l'acqua, la lavatrice riesce a fare la centrifuga normalmente senza schiuma. Adesso passiamo al primo risciacquo. Seconda centrifuga intermedia.
Inizia il secondo risciacquo. La centrifuga l'ha sottomessa. Vabbè, si noterà, dopo aver fatto 2 spunti si è fermata. E io credo di sapere perché. Adesso vediamo però come carica l'acqua, perché dipende tutto dall'acqua. Continua il secondo risciacquo. E come sospettavo praticamente che la centrifuga l'ha sottomessa perché ancora i panni non erano sciacquati bene, quindi praticamente si formava la schiuma come si è visto prima nel video della centrifuga dopo il lavaggio principale. E per evitare che si riforma questa schiuma durante la centrifuga, praticamente la lavatrice sottomette la prima centrifuga intermedia dopo il primo risciacquo e carica molto più acqua nel secondo risciacquo, come si vede poi. Terza centrifuga intermedia.
secondo risciacquo che andremo a vedere nel prossimo video. A presto con il terzo risciacquo.